Ciao a tutti, bentornati, sono Sierra, sono in compagnia del buon Pink Floyd, quello vestito alla mia sinistra, vestito con il sacchetto del pane, dove stiamo facendo la preparazione finanziamento erba, dove ruberemo due camion pieni di erba cipollina e gli altri due ci ripareranno e ci scorteranno fino alla consegna. Modalità difficile, quindi non deve morire nessuno. Prova! Due fanno le sentinelle e gli altri due ruberanno il camion. Quando tu inizi a cecchinare vuol dire che può già partire la missione, anche se non hai già raggiunto il punto. Sì! Sì! Qua, via lì, vieni, vieni. Occhio dove c'è il primo furgone che trovi. C'è l'avvallamento, che qua lì c'è lì qualcuno. Non sei riuscito a saccarli tutti. Dove sei? Tu sei libero. Eh, dai, dagli la mano, dai. Vai, vai. Sì, non ti investo, ho visto. Ecco, vai, tipo vai a prendere l'altro. Ecco, vai. Vai Vieni vieni Vai al sinistro Vai al tuo destino Segui me Portiamo il brand Poi lascia andare avanti lui dopo Capito? Lascia passare davanti dopo Perché almeno ci libera la strada Perché dopo Mortacci tu a chi è cazzo Ha messo quel paletto lì di merda Mi prendo Gli buco Gli tolgo il salino dalla bici Così quando si siede lo prendo in quel posto Come fan tozzi Mortacci tu a chi l'ha messo lì Sì sì Dai vieni Vieni MacGyver Vieni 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 Stai attento Mi devi tamponare Occhio Dai spara Dai bravo bravo Vai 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 Ambrogio vai Occhio a curva Piano Non finir giù J giù J giù Ti ho visto male Rena eh Non tamponarmi Non tamponarmi Vai vai vieni vieni Passaggi Vestito Occhio Occhio al ponte eh Ce ne sono altri Questo è un bel lavoro di squadra Sì vabbè tanto Tanto ne troviamo altri tra un po' Occhio che tu Grande Michele Occhio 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 alla tua vita Ah buono Dai che ce la facciamo No vabbè Fa niente Passa davanti Cioè vieni con me Aspetta Passa davanti Se vuoi Occhio Che ce ne sono altri due lì Ok Vieni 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 Vive Massimo Di tampono Mi sto anche tamponando Dai che ce la facciamo Vieni Occhio che ne arriva un altro Da te Tampona più che puoi Sì ma tanto Ce l'hai dietro Fa niente Hai Hai la squadra Hai il portellone Chiuso dietro Senza sfinestrini Quindi non ti Dovrebbero beccare Poi adesso Non ho più Trovati altri Cazzo Invece si Fanculo Occhio nei davanti Degli altri Ho forzato Il posto di blocco Tofuka Occhio Aspetta Che non ho davanti Degli altri Buon andati Occhio che c'è la curva Qua davanti Bravo Bravo Dai credo che Credo che Dobbiamo tutti Raggiungere lo stesso punto No Aspetta Mi sa che Deve raggiungere Anche lui Il posto E non lo so Vieni Vieni Hai visto Dov'è Aiuto a portare Il Branson Cazzo Mi investe Questo qua Vai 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 E ce l'abbiamo Fatta Vai Grande Ecco tutta L'erba cipollolina L'erba cipollina È un deposito Ha sui pallet Pure Ha gli occhi di buffon Fa un po' Vediamo se ho preso Il platino oro In sacco di preso Tu il platino Dai Fumatela Dai Fumatela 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 Fumatela